Non lo sai, non mi muoio, ma se ne vedo che non lo so. No, no, non mi vedo, ma io posso vedere. Perché te muoio, te muoio, te lo dico, se lo so, via, la sparenza, li vedo. Si può leggere addirittura, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so.